Ok, grazie, buonasera a tutti. Sono molto contento di poter presentare due amici come Gabriel e Marcio. Gabriel e Marcio sono qui in questi giorni perché stanno svolgendo un workshop molto interessante al polo territoriale del Politecnico di Milano nella sede di Mantova. E sapete che il loro studio è noto in tutto il mondo per queste straordinarie abitazioni che ormai popolano il web in una maniera assolutamente pervasiva, ma quest'anno facciamo un percorso un po' particolare perché ci occupiamo di recupero. Il polo territoriale di Mantova sta attraverso una serie di operazioni strategiche interessandosi sempre di più del rapporto tra architettura e storia e si spinge sempre più verso una forte internazionalizzazione. Infatti a maggio ci sarà un grande festival, si chiama Mantova Architettura, e Marcio terrà una interessante conferenza insieme a Gabriel. Quello che faremo oggi è un percorso un po' particolare, perché cercheremo di guardare l'architettura attraverso il cinema. Sia Gabriel che Marcio sono appassionati di cinema. Gabriel ha da poco completato una interessante esposizione anche alla Biennale di Architettura di Venezia nel 2014 con un workshop che si chiamava Film in Architecture sulla Glass House di Lina Bobardi, che aveva fatto insieme a Pedro Koch alla Mackenzie University. E Gabriel e Marcio stesso ha iniziato come regista, pochi lo sanno, quando era più giovane era un regista abbastanza affermato, aveva realizzato una serie di cortometraggi molto importanti ed era visto in Brasile come uno dei registi emergenti. A un certo punto della sua attività ha realizzato un lungometraggio che si chiamava Fire and Passion, che ha avuto una storia un po' particolare, e da quel momento ha abbandonato momentaneamente il cinema, ma il cinema è entrato dentro la sua architettura, perché il cinema è dentro l'architettura di Kogan, è dentro in queste straordinarie sequenze spaziali che sembrano degli incredibili piani di sequenza di un film, ma è dentro anche queste sue straordinarie inquadrature che richiamano proprio le inquadrature tipiche dei film. Con la Biennale del 2013 è iniziato un percorso che ha portato a realizzare una serie di microfilm dedicati alle architetture, a indagare l'architettura attraverso lo sguardo del cinema. Sono pieni di ironia, perché anche questo è un aspetto che magari non si nota subito nell'architettura dello studio MK27. C'è un'ironia elegante di fondo, abbastanza interessante. C'è un film, che lo vedremo oggi, che si chiama The Cat Walk, cioè il gatto, per cui si vede una casa attraverso lo sguardo di un gatto, questo gatto Camillo che cammina dentro la strada. E Gabriel è anche il regista di alcuni di questi film ed è il regista di alcuni dei miei preferiti film. Quello che preferisco in assoluto è il film sulla Redux House. È una storia di gelosia, perché una donna si innamora di questa casa straordinaria e il marito geloso arriva a trasformarla in una casa con tutta una serie di elementi postmodern per vendetta. E poi c'è un altro bellissimo video sulla Cube House, sempre fatto con Gabriel e Pedro Koch, e per cui oggi avremo l'occasione di si chiude una sorta di cerchio nell'architettura di Marcio, e grazie all'aiuto anche di Gabriel, in questa sorta di percorso che ruota attorno all'architettura e al cinema, e provare a capire come si possa raccontare l'architettura attraverso il cinema. E per cui non sarà una conferenza come quelle che siamo solitamente abituati ad ascoltare, in cui si sente un architetto che parla, magari che presenta delle teorie magari un po' posticce. No, qui si usa un medium diverso che è quello dell'immagine in movimento per raccontare un qualcosa che si percepisce solo muovendosi all'interno. Ma siccome molti di noi non potranno mai andare in queste case di San Paolo, possiamo oggi qui a Varese avere l'occasione di fare due passi insieme a queste case. Per cui buona visione e buon ascolto. Grazie.
Grazie. Vou falar em português. E Carlos vai traduzir. Nós selecionamos 7 filmes, como o Filipe já falou, e contar um pouquinho da história do que foi o cinema na minha vida. Meu pai era um engenheiro e arquiteto importante em São Paulo, nos anos 50. E já nesse momento eu tinha 8 anos, eu já acho que já era um arquiteto. E meu pai morreu quando eu tinha 8 anos. Buonasera, per me è un po' difficile perché è la prima volta comunque che facciamo questo in diretto. Lui sta raccontando che racconterà l'architettura attraverso il cinema, come ha detto prima, che suo padre era un ingegnere e quindi lui si sentiva già un ingegnere e architetto, e lui si sentiva già un architetto già molto presto, a 8 anni, quando aveva 8 anni. Quer dizer, ele morreu quando eu tinha 8 anos. E Would you please state in the following order your destination, your nationality, and your full name? Moon, American, Floyd, Haywood R. Thank you. You are cleared through voice print identification. Quer andar que tem umas coisas do filme. E quer dizer, eu acabei tendo uma infância, uma adolescência muito triste por causa da morte dele. E quando eu tinha uns 14, 15 anos, eu estava cabulando aula e começou a chover. Cabulando aula, eu era um péssimo aluno. Lui scappava un po' dalla scuola, era un pessimo alunno e a 15 anni aveva un'infanzia e un'adolescenza molto triste. E aí começou a chover. È iniziato a piovere. Resolvi entrar para me proteger da chuva num cinema. Ha deciso di entrare per proteggersi dalla pioggia. E no cinema estava passando O Silêncio de Ingmar Bergman. E cominciato a vedere il film del Silenzio di Ingmar Bergman. E esse momento foi uma epifania na minha vida. Questo momento è stato un'epifania della sua vita. Quando eu entendi o poder da arte. Quando ha capito il potere dell'arte. Em todo o seu sentido, da arquitetura, da literatura, do cinema. In tutti i suoi sensi, architettura, cinema. E letteratura. Nesse momento, eu não sabia se seria um diretor de cinema ou um arquiteto. In quel momento non sapeva se essere un direttore di cinema o un architetto. E comecei aos 18 anos a fazer curta-metragem. E ha iniziato a fare cinema, cortometraggi. E paralelamente ao meu curso de arquitetura, eu dirigi 13 curta-metragens. Parallelamente al corso di architettura ha fatto 3 cortometraggi. E já formado, talvez em 1987. In 87 già laureato. Já com um pequeno estúdio de arquitetura. Con un piccolo studio di architettura. Resolvi fazer longa-metragem. Ha deciso di fare un lungometraggio. Que depois de uma carreira brilhante de curta-metragem, che dopo una brillante carriera di cortometraggio, fiz longa-metragem que foi grande desastre. Il suo primo è un grande disastro. Em todos os sentidos. Era filme muito ruim. Era un film terribile. Custou uma fortuna. È costato un sacco. Perdi todo o meu dinheiro. Ha perso tutti i suoi soldi. E depois disso voltei para o meu escritório de arquitetura, totalmente sem clientes, sem mais nada.
Tornato nel suo scrittorio di architettura senza clienti e senza E niente. começo minha vida de arquiteto do zero, agora sabendo que eu gostaria de ser um arquiteto. E ho ricominciato a fare l'architetto sapendo che voleva fare l'architetto. Totalmente traumatizado com a minha vida no cinema. Completamente tristi con la sua vita nel cinema. E somente há 4 anos atrás 4 anni fa me convidaram para representar o Brasil na Bienal de Veneza l'hanno invitato per presentare il Brasile nella Biennale di Venezia e decidi voltar ao cinema. e ha deciso di tornare al cinema, Agora fazendo de novo pequenos filmes, ritornando ai cortometraggi, que seria uma forma de contar sobre a nossa obra. raccontare la sua opera comunque. E tudo começa com Veneza, Tutto è iniziato a Venezia, onde fizemos uma instalação dove hanno fatto una presentazione de era uma grande parede preta una grande parete nera que por uns visores, peephole, che avevano dei visori, poderia degli se occhiali, ver o que acontecia dentro de uma casa que nós escolhemos, uma casa qualquer. che si potrebbe capire che cosa succedeva all'interno di una casa, una qualsiasi casa. Que colocamos algumas câmeras e cada uma filmava durante 10, 15 minutos o que se passava Hanno messo molte camere che filmavano qualsiasi cosa che succedeva all'interno della casa 10-15 minuti. e de um lado da parede poderia se ver a área social da casa e do outro lado a área de serviço, pouco respondendo ao tema da Bienal. Da una parte si vedeva la parte sociale, dall'altra parte si vedeva la parte intima della casa, un po' rispondendo a quello che era la Biennale. Bom, esse filme é um filme que é um documentário sobre o nosso trabalho em Veneza. Questo è un documentario sul lavoro fatto a Venezia.
E logo que voltei de Veneza, Quando sono tornato da Venezia, já estava viciado em fazer filme de novo. ero già viziato nel fare cinema. E aí, esse filme sobre o gato, E subito a dopo, visão do gato de uma obra de arquitetura, la visione del gatto in un'opera di architettura de uma casa nossa em São Paulo. di una loro casa in San Paolo. Que o gato era o único ator profissional do filme. Gatto era l'unico professionista del film. E no primeiro dia não queria fazer nada que queríamos. Il primo giorno non ha fatto nulla di quello che loro chiedevano. Aí, Gabriel começou a me ajudar na direção dos filmes. Gabriele ha cominciato a Começou aiutarlo. com este, que é um filme um pouco sobre texturas, um filme mais gráfico. Ha cominciato in questo, che è il film che su testuggine. Cosa che hai detto? Che disse? Textura. È un film mais gráfico sulle texture.
Eu fiz esse filme com o Pedro Koch, que é um fotógrafo de arquitetura muito técnico. Ha fatto questo film con un fotografo di architettura molto tecnico, Pedro Koch. Pedro Roque. E a gente começou a desenvolver nesse projeto uma forma de captação em vídeo da fotografia de arquitetura. Ha cominciato a sviluppare questa strategia di captare in video la fotografia dell'architettura. E o pressuposto desse filme era mostrar a arquitetura numa escala que geralmente ela não é percebida nas outras formas de representação. L'idea era rappresentare in un film l'architettura in una scala che abitualmente non viene riconosciuta nelle altre rappresentazioni. Portanto, mostrando a escala, a textura, mostrando sensações que o espaço pode provocar numa pequena escala. Mostrando nella piccola scala le textures di quello che l'architettura può dimostrare come emozione. A Casa Cubo é uma casa localizada em São Paulo e, obviamente, uma referência muito forte para o escritório é o modernismo brasileiro. La Casa Cubo è una casa a San Paolo e è un riferimento molto forte per l'architettura moderna e modernista in Brasile. E aqui, em especial, a arquitetura paulista, Specialmente l'architettura paulista, que é erroneamente conhecida como arquitetura brutalista paulista. che erroneamente viene declassata come architettura brutalista paulista. É um brutalismo muito especial, que é um brutalismo que tinha como um dos principais objetivos a busca pela beleza. É o bruto belo. La ricerca era di un brutalismo che la sua ricerca era sul bello e quindi un brutto bello, come in italiano. Um dos arquitetos, Paulo Mendes da Rocha, ganhou o Pritzker em 2006.
mas tem uma série de outros arquitetos menos conhecidos fora, como Vila Nova Artigas, Joaquim Guedes, Pedro Paulo de Mello Saraiva, Carlos Rino Levi, Milan. Oltre a Mendes da Rocha, che è evidentemente conosciuto da tutti, ci sono una serie di altri architetti che lui ha nominato che hanno lavorato su questa scuola e sul brutalismo brutto bello. Esse outro projeto, o Estúdio SC, é um estúdio de fotografia de comida. Questo è un altro studio su cibo e architettura. É um estúdio fotográfico especializado em tirar fotos de comida. È soltanto uno studio fotografico sulla gastronomia. E a gente fez uma metodologia de projeto um pouco diferente no primeiro momento para fazer o anteprojeto do Estúdio SC. La metodologia del progetto è stata un po' diversa da quello che hanno fatto nell'altro studio. Dividimos o escritório em 4 grupos, 4 ou 5? Hanno 5 grupos. suddiviso lo studio in 5 gruppi. E durante um dia e meio, cada grupo fez um projeto diferente. In un giorno e mezzo ciascun gruppo faceva un progetto diverso. E depois sentamos para discutir quais eram as qualidades e os problemas de todos, mas sem gerar uma atmosfera competitiva entre os projetos. E dopo si sedevano tutti attorno a un tavolo, ma senza generare fra questi progetti una competizione. E quem fez a síntese desse projeto fui eu com a arquiteta Suzana Glogowski, e foi muito interessante porque o projeto, depois desse processo, saiu muito rapidamente. La sintesi è stata fatta da lui e da un altro architetto, Susanna Globowski, e hanno fatto la sintesi di questi progetti. E nenhum dos projetos que foram feitos nesses 2 dias, nesse um dia e meio, foi o projeto que foi executado. Nessuno? Nenhum. Nessuno di questi progetti è stato poi quello che è stato realizzato, però è uscito molto veloce. Oi? É uma mistura de todos. 2 projetos tentavam tratar o terreno como uma rua, o que no primeiro momento não foi possível. Alla fine è uscito un miscuglio di tutti questi progetti messi insieme, e i primi 2 progetti consideravano il progetto come una strada, ma non era possibile. Só que o cliente, 2 anos depois, comprou o terreno do lado, e o filme que vocês vão ver agora, ele foi gravado no momento seguinte, quando o terreno vizinho já foi incorporado ao terreno principal, e essa ideia da rua, que estava nos primeiros 2 projetos, em 2 dos 5 projetos iniciais, se tornou, na verdade, o partido da obra acabada. Questo progetto è solo stato possibile 2 anni dopo, quando il cliente ha acquistato anche il terreno vicino, e avendo acquistato il terreno vicino, i progetti che avevano la strada, che prima era impossibile, adesso era possibile, e quello che vediamo è esattamente questo. E o filme já foi gravado no momento onde a segunda parte já estava construída. Il film ha già questa seconda parte costruita.
Já como o jardim é muito exuberante, é difícil de ver, mas do outro lado do jardim tem um segundo volume de oficinas e o jardim configura a rua. Il giardino è molto esuberante, ma non si riesce esattamente a vedere, ma dall'altra parte esiste un altro volume che ha le officine e sono 2 volumi e in mezzo c'è la strada. O jardim é a estrada. Il giardino è strada. Sim. E 2 coisas interessantes sobre esse projeto e sobre o filme é que, ao contrário do outro projeto, que trabalhamos com materiais brutos, nesse trabalhamos com materiais industriais, como chapas de ferro. Al contrario dell'altro progetto, in questo lavorano con materiale industriale che sono lamiere di ferro. E a gente tinha muito na cabeça a arquitetura contemporânea japonesa e menos até o próprio modernismo brasileiro, né, quando fizemos a síntese dos projetos. Avevano più in testa l'architettura giapponese contemporanea che l'architettura brasiliana. E sobre o filme, geralmente a gente faz esse filme em 2 dias de captação e mais 2 semanas de pós-produção. Loro abitualmente fanno il film in 2 giorni, fanno tutto il film e dopo 2 settimane di post-produzione. E a cena mais difícil de gravar desse filme certamente foi a cena da luminária no espelho. La cosa più difficile da registrare in questo film è stata la luce nello specchio, la luminaria nello specchio. Demorou 4 horas para gravar essa cena e 16 horas para gravar o resto. 4 ore per fare quella scena e 6 ore. 16 ore per fare tutto il resto. Porque o espaço do banheiro era muito apertado e foi muito difícil trabalhar nesse lugar e colocar todo a maquinário, todo o equipamento dentro. Il bagno era troppo piccolo per mettere tutto il macchinario dentro per fare questa scena. Explica esse projeto. Bom, esse também é continuando aí os filmes do Gabriel. Isso aqui é uma loja de livros que fizemos em São Paulo. Questo è un negozio di libri che hanno fatto in San Paolo. Num momento que ninguém mais quer fazer loja de livro. Nel momento che più nessuno fa negozi di libri.
E pensamos muito que uma livraria deve ser um espaço de encontro. E hanno molto pensato che una libreria deve essere un spazio di incontro. Que as pessoas podem se conhecer e ficarem lá, quer dizer, diferente da Amazon. Le persone si possono conoscere e stare lì, diverso da Amazon. Agora o penúltimo filme. Penultimo film. Nós estávamos numa exibição da Bauhaus em São Paulo, Eravamo in una mostra della Bauhaus in San Paolo. quando vi um filme, um documentário final dos anos 20, Quando ho visto un film del documentario del finale degli anni 20, explicando a casa de Walter Gropius. spiegando la casa di Walter Gropius. E era uma coisa absurdamente ingênua. Era assurdamente ingenua. Aí resolvemos copiar esse filme. Abbiamo deciso di copiare questo film. This home, located in the chaotic city of São Paulo, stands out for its consistent application of the latest innovations in housing construction and technology. The first thing we notice is a system of electrical pop-up grommet integrated in the countertop, providing electricity for this toaster. Just turn it on, and we will have some yummy toast for breakfast. The kitchen also includes the latest in appliances, like the drying racks, built into the cupboard, and this garbage disposal built in near the sink. This pipe, for example, links the kitchen directly to the garbage bin. Everything is linked. In the living room, the glass doors recess into the wall, creating an open space that every modern architect dreams about, the perfect dialogue between indoors and out. The fireplace is perfectly integrated into the architectural design and comes in handy on cold days. A central vacuum system does away with the grueling task of assembling and disassembling the traditional and unbearable vacuum cleaner. An advanced security system guarantees that the residents can sleep peacefully or watch closed-circuit TV. Who wouldn't like to have their own reality show?
The office is integrated with the living room and has retractable electric desk outlets, allowing you to turn on the very latest in writing machines. Wooden panels can be adjusted for effective control of the sun rays. Next to the patio, Corten steel panels open and close, instantly transforming this space into a modern Italian pizzeria. There's space for several cars in the garage. Forget about street parking. Our city followed the American model and invested heavily in the automobile industry. This has made life totally impossible. The city's residents spend on average 2 hours in traffic. That is 8.33% of their lives sitting in a car. Next to the garage, there's a wine cellar with a crushed stone floor to soften an accidental fall of a Chateau Margaux 2009 vintage. Modern technology protects the vital signs of the home. There's solar and electric energy, in addition to natural gas and even diesel fuel for the generator when nothing else works. Here, for example, is a system that automatically injects chlorine into the pool. On the upper floor, with its 4 bedrooms, there's a chute that sends clothes directly to the laundry room. Floor to ceiling, closets have the latest sensors that automatically turn the lights on and off. A hallway separating the bedrooms can be used as a small waiting room. Everything is linked to everything else. Large glass panels offer us a fantastic view of the city. The entryway includes a mail delivery system that ensures total isolation from the outside world. The built-in intercom system allows perfect communication with the inside of the house. In short, everything is linked. Esse é o último filme que o Gabriel e o Pedro Koch fizeram, que é meu favorito. Questo è l'ultimo film che Gabriele e Pedro Koch hanno fatto, è il suo preferito. E talvez uma nova geração de filmes. E forse una nuova generazione di film. A gente tentou nesse filme juntar a precisão técnica da fotografia com o aspecto narrativo. Abbiamo provato a mischiare, a mettere insieme la precisione tecnica della fotografia con gli aspetti narrativi. O que não era muito fácil, não apenas por causa da produção que demandava de atores, Non era facile solo per la produzione, per gli attori, mas porque a foto de arquitetura e a forma como fazemos a captação da imagem nos impõe algumas restrições. ma anche perché la captazione della fotografia impone qualche restrizione. E queria fazer um jogo com vocês, se alguém consegue adivinhar qual é o elemento, um elemento que está presente nos 4 filmes que eu fiz com o Pedro Koch. Voglio fare un gioco con voi per vedere se qualcuno di voi riesce a indovinare qual è l'elemento che è presente nei 4 film. L'unico. Se alguém souber, pode falar no final. Se qualcuno lo sa, lo può parlare nel finale. O filme é sobre um casal Il que film è se su una separou coppia che por si causa da separa arquitetura. per l'architettura. Os 4 filmes são a Casa Cubo, preto e branco, Casa o Cubo. estúdio de fotografia, o estúdio SC, e a livraria e esse. São os 4 filmes. 4 film che ha fatto. C'è un elemento unico che c'è nei 4 film, comune. And who wants this kind of house? Cold, dull, without life? This was not my dream. It was the dream of my ex-wife, Susanna. She insisted on straight lines, thin, light, and modern, without any ornaments. And I was in search of what I had always imagined, a beautiful neoclassical project, the symbol of permanence, all that I had achieved in life, something with history.
The project was the catalyst for the end of our marriage. I know that now. We were fighting from the beginning, from the purchase of the lot to the choice of architects. And that is how that hellish house in concrete, wood and glass began taking shape, started to burn. It was either me or the house. And where is Susanna now? At home. She thinks only about the house. She's in love with it and cares for it more than for any living human being. Susanna never had as much passion for me as she now has for those straight lines. She cleans every corner so carefully and lovingly, patiently arranges every object, and everything must be impeccable and in its exact place, except for me. There never was space for me there. The swimming pool was my only victory in the entire project after a lot of arguing. I bet Susanna never even went in for a dip. The kitchen had to be kept impeccably clean, no mess. Heaven forbid if I'd wanted to fry an egg, if I'd left one of those pans dirty. This aseptic, industrial-like rigor was unbearable. As long as Susanna is enslaved by the house, she will never be free. A house must be comfortable and have velvet curtains, golden metals, leather sofa, marble floors, plaster moldings, crystal lighting, just like a normal house. How could anyone be happy in that charmless, wide-open space? I want privacy in my life without having the impression of being observed at every moment. I definitely don't need enormous windows. And the architects, cynics, they think that the house should defy everyday life, teaching me how I should live. In fact, thinking about it, they're responsible for all of this. This situation will not last very long. She'll realize that she's been foolish building that sort of house that way, the absurdity of her passionate love for this house. She will abandon the metallic door frames and come back into my arms. She will not resist, I'm certain of it. Shortly, she will take her eyes off the flat flagstones, and Susanna will be mine again. The house will be mine, and will be the way I've always dreamt, with pediments and ornamented columns. It will be a home as it should be, impressive and beautiful and classic. I'm sorry, Dave. I'm afraid I can't do that. Grazie. Grazie, grazie.